Musica Cari amici Benvenuti in questa nuova puntata di Minecraft Perché? Perché? Che c'è? Non devo pescare te Non sono un pesce mia Non devo pescare qualcos'altro mi sembra Chicken Benvenuti in questo minigame chiamato Chicken Magnets Che sono queste canne da pesca Con suo attaccato un magnete Potentissimo che attirebbe Anche ciò che c'è dentro di metallico Nel naso di Jan Jan Jil Cosa c'è di metallico? Non lo vuoi sapere Go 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 Si può giocare da 1 a 4 giocatori Volendo anche i da soli Non so se è divertentissimo ma sono il verde E io sono il rosso Allora guardate qua Io ti favo per il giallo Io per il blu Cosa c'è qui dentro? Canne da pesca Posso tirare dentro te Vieni qui Non sono un pesce Penso di dover tirare questi gallinelli Questi quasi qui Esatto Io vedi i tuoi punti Tu vedi i miei No Dai mia gallina No No Entra dentro Non funziona Non funzionano Staccano da pesca No Secondo me non funziona Quando fai punti te non funzionano Si esatto No Cosa No no Quando fai punti Quando io non faccio punti sono guasto No funzionano benissimo Su vieni gallina Che ti devo mettere nel brodo Ma che cattiveria È un brodo d'acqua Non penso si faccia male È freddo Sì ma si sentono Quando muoiono Se noi muoiono No la gallina Dove vai Dove la tieni Vieni qui prova Prova gallina È venuta spontaneamente da me Che cattiveria Che cattiveria A me vogliono bene Vieni qui gallina Vieni qui gallina Ma le vuoi lessare Mia Ma no Ho detto nell'acqua fredda Nella piscina Ma se non muoiono Magari c'è qualcosa Che le fa ammazzare Ma sarà per contare i punti Cattiveria Ma cosa ci deve fare Vieni qui Sì No Scendi giù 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 No Se fosse la nerdcraft Spero tanto che la vostra fine qui sotto Sia terribile No Dai passamela No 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 Sputtate bene il blu Ma al blu Secondo me No Sì Vincere il blu Ormai No la gallina No La vada giallo Ti rendi conto che sono più Vincere il giallo e il blu Cioè sarebbe la fine Più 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 disastrosa possibile Vince il giocatore Che non c'è Mi rendete conto Ma quindi uno che gioca da solo Rischia anche questo Sì ora Siamo solo Oh No No perchè non scherzo due volte Il giallo è più brutto di me secondo me Ma può essere Sì una è venuta da me spontaneamente No Ora sarà dal giallo No Ora sarà dal giallo Poi vince il giallo No Vai via No Che vai vincere il giallo Non vai vincere il giallo Guarda lì Non vale Sì l'ho presa Non vale Non vale Vai vincere Vieni qui Ci denti alla gallina Quanto sono Dimmi quanti punti sono Il giallo è a due Io sono a Il blu è uno Io? E tu sei a meno tre Ma come a meno tre? Ma no Uffa Che non posso buttarti via Perché non sono una gallina Vieni qui gallina No perché non mi prendi il doppio tasto Vieni qui Perché non mi prendi il tasto Il giallo è a tre punti Non vale Sei pari col giallo Io? Sì Non sono un pari col giallo Faccio così silvo Guarda che il giallo ad essere forte Dai vieni qui No Ventoria quasi secondo me No no Non è vero Quanto sono? A meno tre A meno due È già un inizio Dai Mia Perché vanno da te Dovebbero No ho finito Vieni qui No stai stai riprendendo Un punto e vinci Un punto e vinci Mia La gallina Dove è andata? Sì uno a uno Chi fa questo punto vince Il giallo Il giallo Il punto della vittoria Chi fa questo punto vince Lo fai il giallo Lo fai il giallo Sì o è il giallo Dai il blu la rimonta Il punto della vittoria Chi fa questo ha vinto tutto Basta le galline si rifiutano Giustamente Hai anche ragione Dai vieni gallina Non tenerci qui sulle spine Dai che siamo frenenti Di sapere chi vince Doveè vincere Il giallo Il giallo Vannovala Il giallo Ce l'ho buttata a posse Vieni Vinto No questa è mia Per un pelo, e si sapeva guarda, ma hanno già messo anche il tappeto verde Vai giù che è così bello stai giù Perché non si usa la carta pesca sui giocatori che non funziona Vuoi una rivincita? Vuoi una riprendita? Ho un po' fame quindi mi ucciderò Ti ucciderò? Se ti buttavo giù io però, uffa Dai, clicca il tasto Fammi fare scorta di chicken magnet Ma quante devi usare? Una, basta No, basta tu, non tornai fame Vai Fammi lavorare Quante le devi prendere? 18, una per ogni gallina che devo prendere Non so quanti sono, ho 8 da prendere Quanti sono? 10 Ok, sono il verde, ho già la vittoria in punto E io sono il nuovo rosso Ma se facciamo qui c'è il giallo No, tu sei il rosso prima Questo dovremmo fare Devo fare l'invertito Lanciamo verso il giocatore opposto E devo far vincere il giallo, tu devi far vincere il blu Dai assurdità Davvero? Ma si E come fai? Non devi cliccare una volta sola Invece di cliccare due volte Così, clicchi una volta e lo buti nel giallo Tadaaa Prova Ma perché? Ma si dai assurdità Ma non funziona Si dai, no Non devi venire da me, devi venire dal giallo Vai dal giallo Vai dai No, lo schicco due volte Non andare dal blu, dal giallo Vai dal blu, dal giallo Vai dal giallo Vai dal giallo Di quanto da te Vabbè è uguale Poi subiamo i punti dei No, ma no, non vale Guarda da lì Ma tu Tu basta Non hai capito bene lo spirito del gioco Lo sai? No, non vuoi Devi far vincere il tuo Quello è il tuo opposto Ma no, non è che No, una volta Non ci riesce Una volta devi cliccare Brava, vedo che hai capito Vai Vai giallo Brava La vista Vai dai Tu andi le clicchi hai due volte Vai via Vai nel giallo Vai nel blu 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 Come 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 sdradicare un gioco alle regole L'ho inventato questa variante o non mi sembra brutta dai simpatica Sono pari il giallo e il blu L'avevamo detto che avrebbero vinto quelli che non giocavano Due sei più avanti il blu Per me sei più forte tu con la mia variante di me guarda Sì perchè sono incapace in quell'olio Ok dai Dai gallina vieni che devi diventare tutta gialla Ti metto No gialla Ti chiami la fantozza Da giugio la fantozza Ma è gialla Sì sono pari il giallo e il blu No il giallo è passato in vantaggio di uno No No Vai Vai No Eh sorry Non vale Io sono l'unico che è riuscito a fare 0 punti Vinge che fa meno punti No No vai via Vai Ho pescato un pesce Chi ha pescato un pesce Ho visto un pesce Vai nel giallo Vai nel giallo Vai Vai No dove vai No l'ho tirata L'ho tirata via No Nel giallo Nel giallo Non ha senso Piuttosto che darmi a te le fra i due Vai No nel giallo Vai No siamo pari No basta Perché è brava che l'hai tirata due volte No No nel giallo No nel giallo Nel giallo No Vai nel giallo Vai Vai Ma dove vai Nel giallo Ma non ti rolle a te Una volta devi cremere Una volta No Non è che la sto facendo apposta piuttosto che No nel giallo no No nel giallo no No nel giallo no Spontaneamente nel giallo Diventi una nuova manda di fantozze Una si è buttata spontaneamente nel giallo Li stai tirando a te Si piuttosto che nel giallo Vai buttati nel giallo tu No nel giallo no Buttati nel giallo No Nel giallo no Vai nel giallo Vai nel giallo no No ma non si è buttato nel giallo Perché non ha fatto il punto Si nel blu si però No no nel blu Si è buttato nel blu davvero Vai No una è venuta da me Vai buttala giù Vai No nel giallo non la neve Perché non No perché non tirate da me Fa un po' Chi vi No manca uno solo al blu Vai Vai nel giallo Mi piaccia Perché non ci va Ah no perché la tiro da me Quanti punti ho fatto tra l'altro Mi spieghi Ehm Aspetta la fitta la canata fresca Dico che non hai meno 3 e 6 A meno 6 per meno 3 sono Ma stai gallina A meno 3 nel senso che mi mancano 3 punti Si ha vinto Ah in quel senso Si vieni So che ci sia opposta che avessi meno 3 punti Ci vuoi andare No No Sì Allora nel giallo Si Allora nel giallo una Sì Dai Chi Chi Il primo Dai nel blu Tu No nel giallo Si è buttato da sola nel giallo Ma Un secondo dopo sei buttata la tua nel blu No No Yellow e il blu Ha vinto tutti noi Fantastico Vabbè c'è veramente fantastico Dai vi consigliamo di giocarlo Sia nella versione normale sia nella versione variante Perché secondo me ne vale la pena E potrete dire Abbiamo giocato in uno contro uno Hanno vinto gli altri due giocatori Grazie a tutti per essere con noi in questo minigame È semplice ma speriamo vi sia piaciuto Fateci sapere nei commenti Continuate a consigliarci dei minigame Anche di questo genere cioè veloci Immediati giusto da fare qualche veloce partitina Un pochino più rilassante anche per noi Siamo faccia perciera anche a voi Grazie a tutti con noi E alla prossima con Giugio la gigante Giugio lì e giugio là E Chia Grazie a tutti con noi Alla prossima con gli Eterno Love Ciao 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 Ciao